Grazie, questa è la canzone del CD che tra l'altro è quella che preferisce Maria. Maria De Filippi, tu la conosci? Sì? Ti piace? C'è posta per te. Bella, ti piace? È simpatica. Un tuo amico fa, ma tu non l'hai fatto i provini, hai detto che canti. Guarda, con questa pettinatura ti prendono sicuro, eh. Sì, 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 quanti anni hai? Quanti? 30? Però sarà il biondo che ringiovanisce. Te ne davo 27, dai. Beh, parliamo d'amore, rimaniamo sul tema d'amore. Questa è una canzone per i più grandi, per le mamme e per i papà, anche perché è la canzone preferita di mia mamma, ed è Perdere l'amore. Sapresti fare una versione in inglese? Tipo perdere l'amore in inglese, no? Tu lo sai come si dice? Sai parlarli? Vieni qua, sai parlarli inglese? Allora, perdere l'amore, losing... Come si dice in inglese perdere l'amore? Losing the love, no? Diciamo, aspetta, facciamo una traduzione in tempo reale, eh? Ti metto alla prova, Vincenzo, eh? Vedo che sei un tipo. Te la facciamo fare una traduzione in tempo reale? No! Sì, sì. Allora, aspetta, facciamo sto gioco. Allora, come inizia a perdere l'amore? E adesso andate via. Sei pronto? Io dico l'italiano e tu dici l'inglese, eh? Ci stai? Pronto? E adesso andate via. Now going away. Voglio restare solo. I will stay alone.
con la malinconia. Questa non la so. Come no? Come no? Chi è che sa malinconia qua? Vabbè, diciamo invece che con la malinconia, con la felicità, with the happiness, eh? Con la felicità, with the happiness. Con la malinconia, aspetta, non mi ricordo più, aiutatemi, eh. Adesso andate via, voglio restare solo, con la malinconia. Aspetta, Vince, facciamo questa traduzione, su! Che mi vuoi dire? In italiano che va anche in inglese, quella che fa non puoi lasciarmi così, quit playing games with my heart, with my heart. In ogni paese ce n'è uno però, eh. Vero Vincenzo.